Quanto è bella sta piazza, china di luci, di genti venute a passiare, a tagliare sti quattro peggi antichi che apparono caliati di suli e di sudori. Ringa sti mura, passarro l'arabi, e tante pescatura, lordi di pisci tirati co' fatica, mentre un raisse dalla mociara dava cumanni alla ciurma di liscieri. Quanto turni a deci, a cento, a mille che sbattivano le cure a tempo di cialoma e all'umare canciavano colore. Venite, venite, già siete, siete benvenute na casa dei principi buonaccorsi. Assettatevi con mia e vi conto tante storie ruo passato che vi fanno pensare a sto palazzo chino di genti e di vita, come sta piazza.